E salve a tutti ragazzi, io sono QDUZO E io sono Frizz E siamo tornati finalmente con un video insieme su The Game Show Io ero scomparso per un po' ma finalmente i miei video torneranno Perché, vabbè, ho fatto un cazzo per un mese, credo, due mesi, non lo so Mi prende per il culo e ha ragione questa volta Scomparso per un po' vuol dire perlomeno quattro anni di carcere, a vita e poi non so cosa Comunque, siamo qui per riportare un video di FIFA I video di FIFA sono i più divertenti da editare E anche i più divertenti per noi da riguardare Quindi potrebbe aumentare anche il numero di video di FIFA sul canale Poiché io con l'acquisto di FIFA 15 per PlayStation 4 Sì, 16, scusate Farò la modalità foot di FIFA, sono già in divisione 8 al momento Comunque vi farò magari dei team build O come cazzo si chiamano Team costruiti Sì, vi costruirò dei team Per esempio il primo che vi porterò quasi sicuramente sarà uno basato sulla serie A Poi ci saranno delle recensioni giocatorie, molto probabilmente E poi potrebbe arrivare una scalata in stagioni, molto probabilmente Io e lui dalla stessa play, perché io non dispongo della play 4 e di FIFA 16 Poi potrò fare tipo un route di vision 1 in co-op dalla stessa play Sì, vedremo un attimo Comunque oggi ricominciamo con una sfida classica, io contro lui Tre partite, è il meglio dei tre, no non è il meglio dei tre, cioè su tre chi ne vince due È il meglio dei tre È il meglio dei tre Quindi adesso andiamo a scegliere squadra e poi ci vediamo la partita Sta per iniziare una partita incredibile, Porto Everton Porto Everton Porto Everton, signori Finale di Europa League, dai Ok, si inizia bene Si comincia Partita incredibile Io non ho, è l'ultima volta che ho giocato con Kudo a FIFA 16 Andiamo Otello, Otello Vabbè, ho già capito che finirà questa partita Abubakar Abubakar Non mi fa quella cazzo di schifo Sboroneggia Non vorrei anche far quella sinceramente, sai Ho fatto una bicicletta questa Non ci credo No, perché non l'ha tirata di prima? Vai Lukaku Vai Lukaku Maikon Maikon la toglie Madonna, c'era quasi arrivato di testa Lukaku No, no, sono in Pirna Dalle spalle Fai, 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 fai ballo Santo Dio Oh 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 Questa sarebbe poi Sterling o Starling Aida, e cos'è il freestyle? Guarda lì da dietro come, guarda lì Uh, stronzo Mi sono, mi sono fatto una cappellata immensa Mi sono fatto una cappellata immensa Ma non l'avevi visto? Si confonde, è verde È verde È un alieno Chi se ne frega Oh, guarda col piedino Dio, boia Bravo, Howardino Brahimi Oh Dio Madonna che La parata, mazzissimo Dove si è fermata Per i bomber Lukaku Lukaku Mandakone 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 Corri, ci sei salato No Grande Forse anche l'Arabona Non mi sono accorto se l'Arabona o cosa Ci ho provato, eh Perché io la mossa per fare l'Arabona l'ho fatta Non so se l'Arabona è un passaggio normale I trattori ufficiali di Lukaku Che giocata Ciao, eh L'Everton Oddio Boom Boom Tiro Sì, ma beh, ciao Mi aspettavo un tiro parabolico Non sta merdina qua, dai Lukaku Proprio lui Pazze Cosa? Non è fallo L'ho ucciso Che caro Vai, rovesciata Rovesciata Non l'ha fatta Oh, c... Parata eccezionale Tiro Ancora Tiro Tiro Quasi finita la prima partita Sotto 1-0 Finita Finisce qui 1-0 per me Oui Oui Ok Ci sta Fine prima partita Andiamo alla seconda Olanda-Portogallo Volevo prendere io l'Olanda ma me l'ha fottuta Quindi ho preso Portogallo Così c'è qua Resmino Aspetta che ci stugiamo la squadra Così Ok Ok Olanda-Portogallo Inizia così Neanche il tempo di parlare La partita Cominci Tennis si fa già sentire Ho paura Ci va vicino Robben Che brutto è Ciao eh Faccia di me Non è fallo ma sei finocchio Ma ho preso la palla Ma se mi sento Non ti faccio una skill E vabbè Ho preso Mica perché fai la skill Vuol dire che non prendo la palla Ma va bene Va bene Durst Che non so chi tu sia Ma va bene così Pepe corri BAM Botta incredibile Ma che cazzo Ma che cazzo è alto Non l'hai visto L'altro era un bambino Era un bambino Ma che snerra ha tirato Ma non è così Ma è gigante Guarda Sì salta 8 metri per 2 Bas, 2, 3 Un passito a bailar De maria Un passito a bailar E Ronaldo Bec tutti a tacere Fammi assiccia Fammi Cazza Figa Vai Oh E' nuova questa Va a limonarsi Quello in panchina Ronaldo Dopo 2 minuti Segna Dopo 2 est Dopo Ah 2 est Mori Madonna Ogni cazzo di volta Mi entri duro E beh Io gioco duro Una palla Stava tirando Ma va Fancura Ma che cazzo Sembra Jesse Guardalo Guardalo Ma io non ho capito Anche come ho fatto Ma il bello è che Il mio ti ha tranciato Ma non si capito No Infatti Stavo è stato un po' confuso Ragazzi Così a ca... Oddio Cosa diavolo L'ho vista dentro Te lo giuro Ma è stato qualcosa di Porca vacca E' l'ora Dopo E' l'ora della gelatina Gelatina Alborra Alborra E' la terza partita E' la terza partita Cosa ho preso io? Liverpool Liverpool Leverkusen Leverkusen Il Leverkusen Me gusta Forza C'è un Con Caranoglu C'è un C'è un Leverkusen Che cazzo è Cthulhu E' una bestia Mitologica Che Cthulhu Io non ho fatto Tupac Si riparte E' pazzesco Me l'hai portata Una chiavetta Un harddisk Dove le metti No Non ci ho pensato Devo darti quella viola Allora Ah già Il posto Ma Si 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 Oh Oddio Ciao Skill goal Scusate Scusate Non l'ho fatto opposta Non l'ho fatto io Non l'ho fatto io Partito Un minuto di skill Guardalo lì Flup Cioè Guarda Non l'ho fatto skill Qua sotto le gambe Il tiro Gol Pazzesco Non me l'aspettavo neanche Stava parlando Le chiavette Quindi ragazzi Sapete che io Mi sfrutta Si ma Ti dico Salta e tira E passa No No eh Tiro giro Era entrata Si Era gol Non fa sfida Oh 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 Brutta cosa Questo Oh Perché si è arrivato lì Se Ah Tanto di cappello È questo Guardalo lì Veronica Veronica Passaggio Pallonetto Preciso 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 È entrata Eccolo Oddio Non riesco a fermarlo Pazzesco Madonna Ti ho triplati tutti Grazie Grazie Vai Bintec Oddio BAAH Proprio di ignoranza Pure TECK Chi è? 2-1 di Mortacci sua Mortacci sua Ah no E cancanglugulu Cancanglugulu Si cancanglugulu Si cancanglugulu Anche È baggiatissimo Cancanglugulu Sturridge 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 Sbombala Sè Sturridge Hai visto come BOOOM Sulla bandierina Con le mani stavo accendendo Tipo Si ce l'ho facendo io Sulla bandierina BOOOM BAM Se vabbè Fuori dal Dal mondo Quell'uomo Sicuramente che dopo che giochi Anche metti la musica Facciamo delle cose pazzesche Si Certo Ma perché con la musica Ti cisti oltre di più Tu vuoi far gol Quanto parte la musica Cioè per me Per me è così Quando gioco Io cerco sempre di far gol Quando parte la musica BOOOM Base Vaffanculo Vaffanculo Cazzo dai Ce l'ho fatto Dai Oddio Faccia il merda Come te ho in piedi Guarda che se non ce l'ho fatto Plouf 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 Si vabbè Vaffanculo Vaffanculo Segna il 4 a 1 Così bomb Con nonchalance Al novantesimo Starling Ma dai Non stai giocando Fai il bambino Ho fatto scena il portiere Non posso Che bambino Incontente Eccezionale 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 Di farmi un po' meglio Ci rifare i motivi Quindi Spero che il video vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale se volete Lasciate un bel mi piace Se volete Lasciate un bel commento Non vi lascio parlare Quindi ha già detto tutto lui Ciao Ciao You can see me Ciao